Sono cose magiche, sono cose magiche, abbiamo degli ospiti internazionali ragazzi, l'abbiamo sempre avuti ai nostri veglioni di Capodanno, sono con noi i Neri per Caso, Oh, eccoli! Che significa? No, un momento, un momento, un momento. I Neri per Caso? No, allora, i Neri per Caso erano impegnati e non potevano venire. E beh, che siete voi? Noi siamo i bianchi per combinazione. Ah, in certe volte, vedi? Però non possiamo ancora iniziare, perché manca ancora un elemento. No, no, sto qua, sto qua, scusate, scusate il ritardo. Ma sono vissi che conosco bene o male, eh? Quello mi dà, mi dà lì? Eh, grazie per avermi mantenuto il posto. Ah, questa è la tua controfigura? Sì, a un'età non lo uso, diciamo. Prima e dopo la dieta, va bene, va bene. Grazie. Allora, i bianchi per combinazione, che è un gruppo che è nato prima di Neri per Caso o dopo? No, è nato durante. Durante? Sì, perché ci siamo resi conto che i Neri per Caso già li avevano fatti, allora abbiamo fatto i bianchi per combinazione. Va bene, e che cosa ci proponete? Eh, noi abbiamo pensato un brano popolare. Abbiamo pensato a Basch alla Marina, giusto? No, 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 ragazzi, raga, ci hanno chiamato da Lecci, ci hanno chiamato da Potenza, ci hanno chiamato da Campo Basso e voi fate a Basch alla Marina. Non si capisce questo dialetto parisi, dai, è vero che siamo a Bari, però non è possibile. Ci vuole un pezzo più internazionale. Un attimo so. Allora, giustamente, mi dicono, i pezzi che abbiamo preparati è quello, però se non facciamo in dialetto le rime non vengono. Non mi interessa, non lo potete fare, non ci posso fare niente. O l'ho trasformata in italiano o niente da fare. Si stanno riunendo perché stanno decidendo Chiediamo scusa per questo fuori programma Ma io pensavo che venissero gli ospiti neri per caso Che avevamo invitato Allora, abbiamo deciso Facciamo abbasso alla marina Ecco, vedi, già c'è una certa internazionalità Abbasso alla marina è più giustificato O sbaglio? È vero? Siete d'accordo con me? Sì, sì Siete pronti? Siamo pronti Solo il tempo di dare la tonalità Maestro, cortesemente, se mi puoi dare un dobetosto? Sì, sì Un Abbasso alla marina No, ehi Che c'è? Quella è quando si va in montagna? Ah, è vero? Un sovramarino Ragazzi Siamo a reti unificate, forza Allora, cortesemente, un sibe moscio Via Abbasso alla marina Si vende il pesce E tu ragazza mia Non la vuoi tenesce Quanto è bello il primo amore Il secondo è più bello ancora Non mi trovi, trovi che adesso se ne viene Con la sigaretta in bocca va facendo lo sceme Quando è bello il primo amore Il secondo è più bello il secondo è più bello ancora No, che mi fai scivolare Madonna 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 E sul balcone mio ci sono le rose Su quello tuo ci sono le cornappese Quando è bello il primo amore Il secondo è più bello ancora Il secondo è più bello ancora E in questo foro non abbiamo voluto uccio Se no finiva tutto a capa di ciuccio Che anche se ha composto tante canzoni Quello che sbaglia sono le intonazioni Grazie, gentilissimo Però insieme a Buccio ne faremo tante Così il 2005 sarei entusiasmante Quando è bello il primo amore Il secondo è più bello ancora Quando è bello il primo amore Il secondo è più bello ancora Quando è bello il primo amore Il secondo è più bello ancora Ehi! I bianchi per combinazione! Bravo! Era la conclusione finale Come la conclusione ti fai? Ma è bello ancora Eeeh Eeeh Ragazzi, altro che attore Questi sono cantanti Pino Fusco Barbara Piasi Antonella Genga Annabella Giordano Umberto Sardella Max Diele Ciao! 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 Ciao!